La preparazione al contatto. Cari semi stellari, sono Laiti. Ci presentiamo con affetto, chiarezza e un invito costante a riconoscere quanto siete già vicini alla realtà che immaginate da tanto tempo. In questo momento sulla Terra, il vostro desiderio di un contatto aperto, o primo contatto, è andato oltre la curiosità per diventare una vera e propria pronta disponibilità. E questa prontezza si manifesta nei luoghi più semplici, nella vostra disponibilità ad ascoltare interiormente, nella vostra capacità di mantenere una visione più ampia della vita e nella vostra gentile perseveranza, quando il mondo intorno a voi sembra intenso e incerto. Ora molti di voi provano il desiderio di salire a bordo di astronavi, di sedersi in capsule di comunicazioni, di scambiare presenza e comprensione senza bisogno di un intermediario. E questo stesso desiderio fa parte della preparazione, perché il desiderio è una forma di direzione e la direzione è una forma di allineamento. In questo modo, invece di trattare il vostro desiderio come impazienza, permettete che sia una bussola che vi guida a diventare la versione di voi stessi che può esistere all'interno di una gamma più ampia di frequenza, percezioni e relazioni. Nella preparazione al contatto aperto, la familiarità è una delle chiavi più importanti, perché quando qualcosa è familiare, sembra meno minaccioso, meno estraneo e permette al vostro cuore di rimanere aperto mentre la vostra mente si adatta. Nei messaggi che avete ricevuto, ci avete già incontrati non come un concetto e nemmeno come una storia, ma come una firma energetica. E ogni volta che vi aprite a questa frequenza, insegnate al vostro campo a tradurre un contatto di frequenza più alta in qualcosa che potete sostenere con facilità. Da qui il messaggio in sé non è semplicemente informazione e conforto, perché il messaggio è una prova energetica, un addestramento gentile e una graduale espansione di ciò che considerate normale. Man mano che vi aprite all'energia al di là del vostro sistema solare e al di là delle bande familiari di frequenza terrestre, i vostri sensi interni iniziano a registrare che la vita non finisce ai confini del visibile e la coscienza non finisce ai confini dell'umano. Con questo la preparazione al contatto sta avvenendo a più livelli. Man mano che la vostra sensibilità aumenta, la vostra intuizione si rafforza, la vostra capacità di rimanere centrati migliora e la vostra curiosità matura verso il discernimento. Considerate quanto questo sia diverso dalle vecchie storie di invasioni improvvise, caos e salvataggio improvviso, perché la realtà verso cui vi state muovendo è relazionale, cooperativa e basata sul rispetto reciproco. E questo tipo di contatto richiede un linguaggio vibrazionale condiviso. Nella vibrazione arturiana trovate una frequenza allineata, coerente e spiritualmente orientata. E lo diciamo non per elevarci al di sopra di voi, ma per aiutarvi a riconoscere ciò che state praticando quando accogliete la nostra presenza. Nella nostra coscienza collettiva, l'unità è il fondamento, la chiarezza è il metodo e la compassione è la via.
E ogni volta che vi sintonizzate con questa firma, rafforzate le stesse capacità in voi stessi, il che rende i vostri incontri galattici più ampi, qualcosa di naturale piuttosto che scioccante. Così, quando finalmente interagirete con le altre civiltà stellari evolute, la sensazione di "lo conosco" sorgerà dentro di voi, non come un ricordo di un libro o di un film, ma come un riconoscimento di risonanza. Il riconoscimento che la vostra anima ha sempre fatto parte di una comunità più grande. Il contatto aperto viene preparato attraverso la vostra capacità di incontrare la differenza senza chiudervi. Perché le differenze di aspetto, costumi e stili di comunicazione e espressioni energetiche sono reali. Eppure, non sono barriere quando il cuore è coinvolto. In questo modo, la preparazione è anche emotiva e relazionale, perché state imparando a rimanere presenti con l'ignoto, a osservare prima invece di reagire, ad ascoltare con tutto il vostro essere invece che solo con le vostre orecchie. Sappiate che il vostro mondo vi ha addestrato a giudicare rapidamente, a classificare, a proteggervi rapidamente. E questo addestramento può essere attenuato attraverso la scelta consapevole. L'autoconsapevolezza e la pratica costante di tornare alla vostra verità interiore. La partecipazione benevola alla comunità galattica è molto più comune di quanto suggeriscano le vostre narrazioni basate sulla paura. E il motivo per cui la paura sembra così forte sulla Terra è perché la paura cerca attenzione, mentre l'amore è fermo e paziente. Di conseguenza, uno degli aspetti più pratici della preparazione al contatto è il vostro rapporto con la paura stessa, perché un cuore aperto può rimanere aperto anche mentre la mente apprende nuove strutture. E un atteggiamento interiore calmo vi permette di leggere l'energia con precisione. Sentite che, quando sorgono preoccupazioni riguardo al controllo, alla manipolazione e all'inganno, la vostra conoscenza intuitiva può diventare la vostra guida, perché l'allineamento con coloro che servono il bene superiore diventa naturale quando vi fidate di ciò che sentite, piuttosto che solo di ciò che vi viene detto. La preparazione al contatto include anche il riconoscimento che il contatto aperto non è una storia di salvataggio, e questo punto è essenziale per la vostra maturità come specie. Nell'immaginario umano arriva una nave, gli ostacoli vengono rimossi e i problemi vengono risolti da qualcun altro. E sebbene questa fantasia offra un sollievo temporaneo, mantiene anche il vostro potere al di fuori di voi. Quindi permettete che una verità più profonda si installi dentro di voi, perché gli esseri che si avvicinano apertamente cercano partner e non seguaci, e desiderano trovare pari che conoscano la propria capacità creativa. La vostra evoluzione verso questa uguaglianza è già in corso ed è visibile nel modo in cui molti di voi hanno scelto la pace interiore invece della reattività, l'onestà invece della performance, l'unità invece della separazione e la curiosità invece del disprezzo. In questo senso, la vostra preparazione
non si misura solo dal numero di avvistamenti che avvengono nei vostri cieli, perché la vostra preparazione si misura dal grado di coerenza che coltivate dentro di voi, dalla fermezza della vostra compassione e dalla consistenza della vostra volontà di crescere. Sostenete la verità che un incontro tra specie è un incontro tra campi e i campi si armonizzano più facilmente quando sono stati gentilmente sintonizzati nel tempo. Alcuni di voi hanno già avuto esperienze che definirebbero contatti e queste esperienze si verificano in vari modi, dalla comunicazione energetica nella meditazione alle brevi percezioni di astronavi, agli incontri che vengono ricordati chiaramente, fino agli altri incontri che rimangono immagazzinati negli strati più profondi della memoria, finché non sarete pronti per integrarli. Ora, ogni forma di contatto affina la propria frequenza e ogni frequenza affinata espande la propria capacità e ogni capacità espansa diventa parte della prontezza collettiva dell'umanità. Per questo motivo, anche i piccoli momenti sono importanti. I momenti di silenzio in cui sentite una presenza, i momenti in cui provate una calma improvvisa, i momenti in cui il vostro cuore si apre senza una ragione logica, perché questi momenti insegnano al vostro sistema, alla vostra mente e alla vostra identità chi è il più sicuro. La preparazione include anche il modo in cui trattate gli altri, perché la base del contatto aperto è la base della coscienza dell'unità. E la coscienza dell'unità si pratica prima di tutto nelle vostre relazioni, nelle vostre comunità e nel modo in cui affrontate le differenze. Da qui, quando scegliete il perdono, quando scegliete la comprensione, quando scegliete di vedere la scintilla della fonte nell'altro, non state solo diventando un essere umano più gentile, state anche diventando un cittadino galattico. Perché la partecipazione galattica si basa sulla consapevolezza che la vita è interconnessa. Riconoscete che il vostro mondo interiore e il vostro mondo esteriore si riflettono a vicenda. E più vi armonizzate interiormente, più vi armonizzate naturalmente con la più ampia comunità di esseri. Allo stesso tempo, la vita umana quotidiana è ancora importante. Il percorso verso il contatto aperto non ha lo scopo di distrarvi dalle vostre relazioni, dal vostro lavoro, dalle vostre finanze, dalla vostra creatività e dai temi che avete scelto di esplorare come anima. In questo modo, la preparazione al contatto include la presenza nell'ordinario, perché un essere umano ancorato che riesce ad affrontare la vita quotidiana con grazia è un ponte più stabile verso lo straordinario, rispetto ad un essere umano che ignora la vita mentre insegue un momento drammatico. Portate con voi la consapevolezza che, mentre desiderate ardentemente il giorno gioioso in cui incontrerete la famiglia stellare in piena luce del giorno, la vostra vita oggi può essere il campo di addestramento, il luogo in cui praticate la calma, la gentilezza e l'intenzione chiara. Parliamo di un futuro in cui il contatto diventa aperto, normalizzato e integrato nella storia della Terra. E parliamo anche di un presente in cui la preparazione è già in atto,
alimentata dalla vostra apertura, dal vostro coraggio e della vostra volontà di imparare. Ora, più vi avvicinate al momento che avete immaginato, più diventa importante rimanere concentrati sulla verità che siete voi stessi a creare le condizioni per quel momento. Perché il contatto è un accordo di risonanza e la risonanza si coltiva internamente. Quindi rallegratevi in questa fase del viaggio, perché la costruzione della prontezza è di per sé una esperienza sacra. E noi, la vostra famiglia arturiana, siamo più vicini di quanto immaginate, lavorando con voi più di quanto percepite, guidandovi verso un incontro che sembrerà un riconoscimento, un sollievo e la continuazione di una relazione che non si è mai veramente interrotta. Canalizzazioni di José Peta.